Facilmente trasportabile, altamente personalizzabile e dalle ottime performance. Queste sono le caratteristiche tecniche che una tastiera da gaming per professionisti dovrebbe avere, e la Logitech G Pro X che andremo a vedere oggi ha tutte queste caratteristiche. Prima però di entrare nel vivo della video recensione vi ricordo di iscrivervi al nostro canale, pigiare sulla campanellina per ricevere le notifiche, fatevi un giro e iscrivetevi anche al sito pcgaming.tech, seguiteci sui social. Se alla fine di questo video vi sarà piaciuto lasciate un like, lasciate un commento perché aiuta alla crescita del canale. Breve sigla e poi dritti con la video recensione. Dunque, Logitech G Pro X, una tastiera da gaming meccanica sviluppata da Logitech, che ha una storia importante per quanto riguarda le periferiche da gaming, sviluppata per i videogiocatori da videogiocatori. Infatti l'azienda ha seguito delle direttive direttamente dai professionisti dell'ambito e-sport, parliamo di professionisti appunto che utilizzano questo prodotto all'interno di tornei ufficiali. E quindi quali sono le caratteristiche tecniche che deve avere una tastiera e che ha questa tastiera per poter essere veramente una tastiera al top per quanto riguarda il gaming sul PC? In primis, come potete vedere, stiamo parlando di una tastiera veramente molto compatta. Manca il tastierino numerico che può essere utile se utilizzate la tastiera per lavorare, ma in fase di gioco non è assolutamente necessaria. Parliamo di 361 mm per 153 per 34 di spessore. È una tastiera veramente molto basilare, molto easy sotto il punto di vista estetico. Non ci sono colori strani, è un total black, all'estetica è veramente molto semplice. È una tastiera rettangolare con angoli leggermente arrotondati, tasti ben sporgenti, ma non ha una linea che fa gridare al miracolo. Però è un po' l'andamento che ha il mercato per quanto riguarda questo settore. Tutte le tastiere si somigliano una con l'altra. Peso di questa tastiera 950 grammi se non erro, tanto vi apparirà qui nel video perché l'ho pesata. Una tastiera realmente solida, quasi un chilo di tastiera in così poco spazio. Eccezionale sotto il punto di vista della qualità di costruzione, stiamo parlando di plastiche rigide, nessunissimo rumore in fase di torsione, le cerniere sono eccezionali, a me piace veramente un botto perché è un piccolo mattone, molto comoda. Quando la appoggiate sulla scrivania non si muove assolutamente grazie ai 4 piedini, anzi scusate, i 5 piedini antiscivolo che trovate sul fondo della tastiera. Ma quali sono le caratteristiche importanti di questa tastiera? Tastiera che viene venduta con 3 tipologie di switch differenti. Questa è dotata di switch Logitech GX Blue, detto anche clicky, visto il rumore. Chi segue il canale avrà visto che la settimana scorsa ho pubblicato un video relativo al rumore che fa questa tastiera, ma ve ne ripropongo un pezzettino.
E dunque questo è il motivo per il quale si chiama Clicky. È una tastiera con appunto switch blu che rimanda un feedback, ci dà un feedback sia sotto il punto di vista uditivo che anche sotto al polpastrello. Sentiamo la pressione del tasto, c'è una variazione sotto il nostro polpastrello e quindi riusciamo a capire quando il pulsante viene effettivamente premuto. 50 grammi di resistenza e l'attuatore del comando è a 2 mm di corsa sui 3,7 totali di questo tipo di switch che però può essere sostituito, e questa è una caratteristica interessante di questa tastiera, che sì che può essere venduta appunto in 3 versioni differenti, perché abbiamo anche la versione con il GX Red lineare e quindi non abbiamo un feedback tattile sotto al polpastrello. Il rumore del tasto è molto più attutito, molto più ovattato, utile per i giochi d'azione e gli MMO. Anche lì 50 grammi di resistenza e una corsa dell'attuatore a 1,9 mm su 4 in quel caso di lunghezza totale dello switch. E poi abbiamo una terza versione con switch brown, detto tactical, perché ci restituisce proprio sul punto di attuazione del comando un feedback sotto al polpastrello, ma la rumorosità di quello switch è un po' una via di mezzo tra il red e il blu, quindi sentiremo, ma non sarà un clac clac così rumoroso come in questo caso. Anche lì 50 grammi di resistenza per quanto riguarda la forza di pressione, corsa di attuazione a 2 mm sui 3,7 totali. Cosa interessante, abbiamo detto, è la possibilità di cambiare lo switch di questa tastiera e quindi completamente personalizzarla. Come facciamo? All'interno della confezione, che tra l'altro a me piace veramente un botto perché è una confezione che sembra proprio di un prodotto premium, e stiamo parlando di un prodotto premium perché non l'ho detto in apertura, ma parliamo di 154 euro, 155 euro al lancio di tastiera, quindi non proprio super economica. Si trova già qualcosina meno su Amazon, vi lascio il link in descrizione nel caso voleste acquistarla, però appunto tastiera premium, confezione molto minimal, mi piace veramente un sacco. All'interno della confezione, se riesco ad aprirvela al volo ve lo faccio vedere. Ovviamente io tengo tutte le pellicoline in maniera maniacale e quindi vanno poi a richiudersi e mi viene sempre un casino riaprirlo. All'interno della confezione troviamo un'altra scatola completamente nera, troviamo questo tool per rimuovere i tasti. All'interno della confezione troviamo anche degli altri, un adesivo di Logitech, un piccolo flyer, piccole istruzioni e warranty card, e soprattutto, dove l'ho messo, troviamo il cavo per connettere, perché l'avete visto, la tastiera USB al computer. Cavo intrecciato, lunghezza 1,8 metri, che comunque è una lunghezza abbastanza considerevole, ma mettiamo via queste cose perché sono marginali. La cosa appunto importante è la possibilità di andare a rimuovere lo switch del nostro tasto. Vediamo se riesco a farlo al volo. Abbiamo rimosso il tasto, possiamo vedere dunque lo switch blu in questo caso, e sempre con il nostro tool possiamo andare a rimuovere lo switch. One eternity later. Eccoci qui, scusate, tipo ci ho messo un pochino, ma ho rimosso lo switch. Questo cosa vuol dire? Che
volendo possiamo andare ad acquistare i kit che Logitech vende con tutti gli switch red, blu e brown, e possiamo andarci a creare un nostro pattern su determinati tasti, per esempio inserire lo switch red e su altri il brown e su altri ancora il blu. Adesso vediamo se riesco a reinserirlo senza fare dei danni in maniera piuttosto veloce. Ecco fatto, veramente immediato, e il tasto ESC è tornato al suo posto. Altre funzioni interessanti di questa tastiera che ha 3 regolazioni per quanto riguarda l'altezza, ovviamente possiamo tenerla senza piedini sollevati. Abbiamo poi la prima posizione leggermente rialzata, e poi, come la utilizzo io di solito, cioè come utilizzo io tutte le tastiere di solito, la posizione più elevata. Nella parte frontale abbiamo i tasti multimediali dall'F9 in avanti per quanto riguarda appunto i tasti multimediali, e abbiamo 12 tasti completamente personalizzabili, e questo è anche un altro aspetto interessante. Qui in alto invece abbiamo il tasto per illuminare la tastiera, abbiamo qua a fianco il logo, la G di Logitech che si retroillumina, ovviamente tutta la tastiera è retroilluminata, e il tasto modalità di gioco. Adesso vi vado a spiegare anche questa cosa qui, anche se è piuttosto semplice da intuire. Tastiera RGB, ovviamente Light Sync con il software Logitech G Hub. Il gaming mode si abilita appunto premendo il tasto, ma si può personalizzare completamente, si può personalizzare tutta la tastiera completamente appunto con il software Logitech G Hub, che possiamo scaricare direttamente dal sito internet dell'azienda. Una volta installato ci ritroviamo con la nostra bella tastiera al centro del pannello. Nella parte bassa abbiamo già dei consigli, delle news direttamente inviateci da Logitech con nuovi profili, nuove personalizzazioni per quanto riguarda questa tastiera. All'interno del menu possiamo andare a toccare 3 parametri. Uno è quello della retroilluminazione che vede già dei profili prestabiliti, prefatti dall'azienda, oppure la possibilità di andare a modificare ogni singolo tasto, ogni singolo settore. Anche ci facilita anche il software, perché ci sono già dei settori tipo le freccette. Selezioniamo, lui ci va subito a modificare tutti i tasti relativi alle freccette con dei giochi di luce che possiamo personalizzare in base ovviamente al gioco che stiamo utilizzando, che vogliamo utilizzare. E cosa interessante, ha il supporto al fatto che i giochi vadano automaticamente a personalizzare loro stessi il layout per quanto riguarda la colorazione della tastiera. Quindi magari vi ritroverete all'interno di un gioco che va lui a facilitarvi per quanto riguarda la comprensione dei tasti, andando a mettervi i colori. Oltre all'illuminazione c'è l'aspetto forse più importante, che è quello della personalizzazione appunto dei tasti a livello funzionale, non solo di colorazione, perché possiamo andare a creare le macro per quanto riguarda i nostri giochi, come si fa in tutte le varie tastiere. Abbiamo la possibilità di andare a modificare ogni singolo tasto e i tasti funzione in particolare, con delle funzioni particolari che possono essere per esempio lancia OBS, che è un software per la registrazione e lo streaming lo screen capture del video mentre state giocando, piuttosto che lancia delle funzionalità di sistema, apri il pannello di controllo, apri questo, apri quell'altro. Possiamo ovviamente poi dare anche ad ogni tasto un carattere differente rispetto a quello che inizialmente è predefinito, e ci permette appunto la personalizzazione completa della funzionalità dei vari pulsanti presenti all'interno della tastiera. Poi l'ultimo menu invece è proprio relativo al gaming mode, e anche questo è interessante perché la maggior parte delle tastiere hanno i tasti gaming mode già prescelti, e quindi loro ti dicono pregi questo e il tasto di Windows non funziona in automatico. In questo caso invece abbiamo la possibilità di andare a scegliere noi stessi quali sono i pulsanti da eliminare
in fase di gioco una volta premuto il gaming mode. Noi possiamo scegliere di togliere tutti i tasti tranne solo quelli che sapremo che andremo ad utilizzare durante la fase di gioco. Quindi basta pigiare, i tasti si disabilitano e non abbiamo interruzioni involontarie o quit involontari dalla nostra sessione di gioco. La recensione completa di questa tastiera la troverete nel link in descrizione. Io gli ho dato un gold strameritato pieno, il prezzo non è assolutamente contenuto, stiamo parlando di oltre 140 euro, siamo un po' sotto i 150 euro, si trova online. Però è una tastiera veramente comodissima. Tra l'altro il form factor così piccolo, oltre a essere facilmente trasportabile, ci permette di posizionare la tastiera in qualunque luogo, cioè anche su scrivanie molto strette, e in fase di gioco ci permette magari di spostare e giocare in posizioni particolari, cosa che ormai viene utilizzata da moltissimi gamer, soprattutto i professionisti, senza andare a occupare spazi enormi ed infiniti, anche perché di qua ci deve stare il mouse e quindi la mancanza del tastierino numerico facilita anche il posizionamento del mouse. Dunque, per quanto riguarda questa video recensione è tutto. Vi rimando appunto alla recensione scritta, troverete le foto e quant'altro, il link in descrizione se vorrete acquistare questo prodotto su Amazon. Seguiteci sul canale, iscrivetevi pigiando la campanellina, iscrivetevi anche sul sito pcgaming.tech, seguiteci sui social. Se avete domande, se avete commenti, qualsiasi cosa, lasciate appunto un commento qua sotto il video. Se vi è piaciuto, un bel like. Per ora è tutto da Angelo e dalla redazione di pcgaming.tech, un saluto, a presto, ciao.